I cantanti tremano, le band fuggono. È arrivato il momento della recensione di Mauro Costa Stella Maringa. Una voce critica. Questione di selezione naturale. Ciao a tutti da Mauro Costa, ovvero Stella Maringa, insomma un po' come voi preferite. Donatello, cantante di una certa fama nella prima metà degli anni 70, idolo delle ragazze con la sua lunga chioma rinascimentale, è figlio di un sarto e nasce nella piccola città di Tortona in Piemonte, ai confini con l'Oltrepò Pavese. Fa di tutto per essere notato e ci riesce perché Gianni Morandi nel 1968 lo vuole nel gruppo che lo accompagna durante le serate. Ma per l'ambizioso Donatello non è ovviamente abbastanza, perché lui vuole provare a sfondare da solo e chiede una mano al suo mentore, il quale però non è pienamente convinto delle sue qualità artistiche. Questo è uno dei pochi errori di valutazione di Morandi, perché Donatello è comunque un personaggio che piace, soprattutto al pubblico femminile, e ha quel physique du rôle che buca lo schermo. E così Maurizio Vandelli, dell'Equipe 84, intuisce da subito le sue possibilità e se lo prende con sé, portandolo alla Ricordi, che immediatamente dà fiducia al nuovo arrivato e subito lo fa debuttare al Festival di Sanremo, datato 1970, in coppia con i Dick Dick. La canzone è Io mi fermo qui, che però non raggiungerà la serata finale. E anche io mi fermo qui, perché sostanzialmente sono poco interessata a parlare di Donatello e di tutti i piccoli grandi successi da Hit Parade che ottiene a livello nazional popolare, almeno fino al 1974, quando, stanco un po' della routine che lo vede preparare un paio di brani all'anno, con l'unica grossa ambizione della kermesse televisiva ligure, decise di prendersi un anno sabbatico e di perdere definitivamente quel poco di popolarità faticosamente ottenuta con brani melodici, seppur ben strutturati, anche in conseguenza dei gusti della gente che andavano mutando. Anche lui però andava modificandosi e quando ritorna a rimettersi in gioco lo fa cambiando casa discografica, passando all'Intingo fondata da Ricky Gianco, ma soprattutto abbandonerà quel nome rinascimentale insieme alla sua folta chioma per diventare semplicemente Giuliani Liani, che sono le sue reali coordinate sancite sulla carta d'identità, e di conseguenza rinnoverà pure la sua produzione dirottando la sua sonorità quasi west coastiane e con testi piuttosto ricercati. Un bagno di sangue. Il nuovo Donatello non ha il background per conquistare la mente e l'attenzione degli ascoltatori che da sempre snobbano le kermesse popolari e nel contempo perde quei pochi sostenitori che non lo riconoscono più nelle nuove vesti cantautorali e tantomeno nel nuovo nome. Peccato, perché il disco dato alle stampe, Il tempo degli dèi, come Giuliani Liani, ha parecchi momenti degni di nota, anche perché i testi sono dell'ottimo Gianfranco Manfredi, cantautore allora generazionalmente molto ben accetto. A Liliani non resta quindi che collaborare in un paio di album, scrivendo musiche e arrangiando i brani dell'amico Manfredi, ma restando comunque malinconicamente nell'ombra. 3 anni dopo darà alle stampe il suo Canto del Cigno, cambia nuovamente etichetta e si affila alla Moon Records, registrando uno splendido album acustico che amo moltissimo, recuperando brani della tradizione piemontese insieme al gruppo folk del canzoniere popolare tortonese, dal titolo A mio nonno ambulante. Album cantato per metà in italiano, dove ricorda un Branduardi un pochino semplificato nella tessitura musicale, e per metà in dialetto, dove rielabora brani tradizionali locali, dotandoli di una veste particolarmente accattivante. Alcuni pezzi li scrive ex novo e sono bellissimi e taglienti, come la triste storia degli operai della fabbrica di trattori Orsi, fiore all'occhiello dell'industria tortonese, che dopo aver contribuito a sabotare le macchine destinate ai nazisti, vengono prima quasi dichiarati aeronazionali, ma poi licenziati senza alcuna remora quando la fabbrica avrà problemi economici e di produttività. Un LP davvero magnifico, ma stampato in poche copie e quindi di non facile reperibilità, ed è un peccato. Dopo questo nuovo flop collaborerà ancora con Ricky Gianco e poi riprenderà il vecchio nome di Donatello per monetizzare la sua antica carriera in quelle serate revival che negli anni 90 e 2000 andavano per la maggiore anche sulla nostra TV di Stato. Di Giuliani Liani quindi vi propongo il singolo tratto dal suo LP Il tempo degli dèi del 1975 dal titolo Michelle, tu te ne vai. Thank you.
Non vive più.